Dico, per un attore, per un comico, fondamentalmente, il momento poco prima che precede l'entrata in scena, fondamentalmente, è la fine. No, perché partono tutte le paranoie. E se esco e non rido? E se esco e non ridono? Brutto. E se esco e ridono troppo? Eh, la solita buffona. Brutto pure quello. Meglio se non ridono. Meglio se sorridono. Ma più di testa che di pancia, eh? Sì, poi però sembra che vuoi fare l'intellettuale. Meglio se torno a casa. E io torno a casa. E se non trovo le chiavi? E se non trovo parcheggio? E se un cinghiale mi aggredisce sulla cassia? Paure. Paure. Ecco, io mi identifico con tutte le paure. Da sempre, eh? È più forte di me. La paura del buio. La paura dei ladri, dei parenti, dei traslochi. La paura che la conserva della nonna abbia il botulino. Che sul motorino una ruota scoppia all'improvviso. Che l'ascensore non solo si fermi, ma precipiti. E precipiti giù, fino al centro della terra. La paura di finire in un errore giudiziario e urlare sono innocente. E loro, eh, dicono tutti così. La paura che una mattina mi sveglio e sono qualunquista. Peggio. Vegana. Peggio. Ufficio stampa. Tutti uffici stampa. La paura quando sono in fila alla cassa del supermercato di aver dimenticato qualcosa di cruciale. È sempre alla cassa la paura che la carta non funzioni. Io do la carta. Il cassiere la mette nel post. Intorno a noi tutto si ferma. La signora anziana col carrello si gira verso di me. Il bambino di otto anni pure. Il salumiere in lontananza smette di affettare. Tutti si fermano. La carta passa molto lentamente nell'apparecchio. E poi secco, feroce, inesorabile. Transazione non eseguita. La paura delle pubblicità che ti danno del tu e dei call center che se ti devono vendere una cosa ti rispondono subito. Ma se poi con quella cosa hai problemi, devi morire. La paura che mi fermano a cento metri da un negozio e non ho più lo scontrino. No, ma vi giuro che io c'avevo un tasco e lo scontrino. Dicono tutti così. La paura delle telefonate senza numero. Di non dormire. O di non svegliarmi in tempo. La paura della polizia. Quando non c'è, perché non c'è? Perché non c'è la polizia? E quando c'è, perché c'è? Perché c'è la polizia? La paura di aver mangiato troppo. O di non aver mangiato abbastanza. La paura di non essere all'altezza. Di non rendere. Dai che ce la fai. Dai che ce la faccio. Dai che ce la fai. Non ce la fai. Non ce la faccio. Non ce la faccio. Non ce la faccio. La paura che esci con uno e lui ci prova. Oppure che non ci prova. E magari ci dovevo provare io. La paura del vuoto di memoria. La paura di non aver letto abbastanza. L'hai letto l'ultimo libro? Quello di come no? Poi c'è tutto il finale. Non l'ho letto. Dai, non l'ho letto. La paura che non l'ho letto. La paura e il fastidio che io purtroppo a quel libro non l'ho letto. La paura dei vicini quando litigano. Quando litigano fortissimo. O peggio, quando subito dopo c'è il silenzio. La paura che... Ah, Virginia, che mi ricordi che ti devo dire una cosa? Che? Che dimmela subito. Perché dopo? Dimmela, che mi devi dire? Dimmela, dimmela. La paura che poi se ne accorgono. Ma di cosa? Comunque se ne accorgono. Sempre. La paura di avere paura. La paura di recitare senza maschera. La paura è un'emozione primaria che hanno sia gli uomini che gli animali. È un'emozione che ci prepara a una situazione di emergenza e che si può tradurre nella notta o nella fuga. La paura andrebbe vissuta di fronte a pericoli reali perché ci logora e ci divora. Invece noi abbiamo 200.000 paure. Il punto è proprio questo. Ci sono paure piccole e paure grandi. Paure reali e paure immaginarie. Ora, in un paese devastato dalla crisi economica, dalla permanente instabilità politica che deve fronteggiare terremoti, affrontare il dramma del lavoro, resistere a Equitalia, ancora si ha la testa, si ha lo spirito, si trova il tempo e le energie per avere paura di chi vuole amarsi semplicemente come gli pare. Non dico, è mai possibile. Tra le paure, questa forse è la più stupida. No? Beh, dicono tutti così. Virginia Raffaele Grazie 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 Grazie